Dammi il video Aspetta, aspetta Vai, vai Pippo Vai Vai, vai, vai Vieni Pippo Chi è andato Chi è andato Chi è andato Chi è quello Pippo Tagli la voce Chiamalo Tagli la voce Tagli la voce Che non ti ha visto Pippo Chiamalo Grandi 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 tutti Un sogno che diventa realtà Una cosa Gianluca Grande Gianluca Vai Rosolino Vai Pronto Vai Oliver Pronto Ok Vai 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 Vieni Ieri così era Ieri era così Preciso Senza però che non aveva più Vieni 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 Eccola Vieni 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 Vieni